Eccoci giunti alla collezione dei mosaici. Di fronte a voi i colorati e famosi mosaici a tema teatrale, che in comune hanno, oltre che il tema centrale, la particolare tecnica con cui sono stati realizzati. È definita opus vermiculatum, dato l'andamento curvilineo delle piccolissime tessere, che disposte sul supporto in maniera simmetrica, creano movimenti e seguono i contorni delle immagini come fossero dei vermi. Questa particolare tecnica permette di rendere effetti chiaroscurali e valorizza anche le più impercettibili sfumature, tanto che se ci si allontana di qualche passo si ha la sensazione di trovarsi di fronte a dei piccoli quadretti dipinti, quasi come se le minuscole tessere si fondessero tra di loro. Si pensa infatti che siano copie di originali pittorici poi trasformati in emblemata. Sono così definiti i piccoli lavori ornamentali inseriti in un lavoro più grande. Questi 3 quadretti facevano infatti parte di un insieme di altri che componevano il pavimento di una casa. Nello specifico, i primi 2 sono stati rinvenuti a metà del 1700 nella lussuosa villa di Cicerone a Pompei, poco fuori Porta Ercolano, e sono databili tra il secondo ed il primo secolo a.C. Il terzo invece nella piccola ma riccamente decorata casa del poeta tragico. Scopriamo qualcosa in più su questi piccoli capolavori. I primi 2 rappresentano scene della commedia nuova di Menandro. Sono raffigurati infatti degli attori. Osservandoli attentamente potete notare che hanno delle maschere sul volto. Entrambi hanno una particolarità: riportano la firma dell'autore, Dioscoride di Samo. Il primo è chiamato Consultazione della fattucchiera. Sono raffigurate 2 donne in consulto da una fattucchiera strabica che rega in mano una coppa. Probabilmente sta preparando un filtro d'amore. Le fattucchiere infatti sono donne artefici di incanti, magie e stregonerie, che preparavano infusi di erbe che si credevano miracolosi. Sulla destra della scena una figura quasi nascosta, forse un aiutante della protagonista. Il secondo emblema è noto col nome di musici ambulanti, raffigura infatti i cosiddetti metragertai, attori del culto di Cibele, che suonano per strada. Forse stanno per entrare in un'abitazione, dalla porta che si scorge appena sul lato destro. Da destra verso sinistra troviamo per primo un attore intento a suonare i timpanum, strumento a percussione della famiglia dei tamburi. Un altro che invece ha tra le mani i cimbala, il cui nome deriva dal termine ciotola di cui ha la forma, simile ai piatti a percussione. Il terzo suona un flauto doppio, strumento a fiato, e l'ultimo potrebbe essere un bambino che fa questua oppure un nano con un corno. Le scene teatrali, in particolare quelle musicali, erano frequenti nel mondo antico, come dimostra un'altra opera con lo stesso soggetto, sempre conservata qui al museo. Un rilievo con scena teatrale che fa parte della collezione Farnese, in cui è possibile cogliere pose simili ed anche medesimi strumenti utilizzati dagli attori di quelli che possiamo ammirare in questi mosaici. Nel napoletano, dopotutto, il legame con la musica e le maschere è indissolubile, ed ogni epoca ha rappresentato questo legame in modo differente. Nel periodo del rococò napoletano, ad esempio, l'artista Giuseppe Bonito ha raffigurato in 2 delle sue opere, chiamate mascherate, scene folcloristiche di danzatori, insieme a quella che si può definire la più celebre delle maschere napoletane, quella di Pulcinella. Entrambe queste opere pittoriche sono conservate al Museo di Capodimonte. L'ultimo mosaico ha la particolarità di portarci dietro il sipario. È la cosiddetta preparazione al dramma satiresco. Come suggerisce il nome, in questo mosaico è raffigurato quello che accade prima della vera e propria rappresentazione teatrale. Gli attori, infatti, sono scorti nella preparazione della scena. Si noti ad esempio questo attore, che aiutato da un assistente sta indossando un costume villoso. Oppure le maschere, che ancora attendono di essere indossate al centro della scena, una di uomo, l'altra di donna. Bisogna infatti ricordare che anche le parti femminili erano rappresentate dagli uomini, perché alle donne era proibito esibirsi. All'estrema sinistra, 2 attori che sembrano ripassare passi di danza, al suono del doppio flauto del suonatore accanto a loro. Questo mosaico è anche conosciuto col nome di Corego e Attori. Al centro della scena, infatti, c'è proprio il corego, ovvero il direttore del coro, che dà gli ultimi consigli ai suoi attori. È affascinante dunque scorgere la dimensione più intima ed umana della preparazione ad una scena, cosa che ad esempio ha fatto in tempi più moderni il pittore Edgar Degas, raffigurando le sue famosissime ballerine non soltanto sulla scena, ma anche durante le loro lezioni, soddisfacendo così quella umana e pura curiosità di sbirciare il backstage.